Musica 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 Amore, perciò la prossima domenica è Pasqua. Noi devi mettere tutti insieme, ma che dici? Noi, sgracchi il bordo è morto, amore. Io comincio ora a mettere il mio... Oh, fermiti, chiede mia mogliere, fermiti! Ah, così, aspetta. Onde l'hai messo? Aspetta, a farvi una cosa. Aspetta, aspetta, aspetta. Tieni il suo beccetto bellozzo. Maggi! Maggi, che scherzo! Cosa c'è scritto che tu a pigliare il Pasqua, bu? Ma siamo in zona russa! A pigliare la birra? Una mamma mia che è come pazzo, come i scimi, una mamma mia che è bello e... No, no, io e mio marito siamo a Stemi e poi sono a Russo. Ah, senti che per dire una cosa, mi ne caderemo pure a te. Io in realtà senza vivere un massaccio di vettere, io voglio un figato che mi scoppia, capisci? Fasso come pazzo quando mi mi ha come a diventare come un animale... Mi sapevo sgracchi, aspetta. Le schifia fa meno ruolanzo! Va bene, va bene, ma scusarei un po' con il catarro, eh. Io voglio sapere, ma tu sei bravo a domare la riga? Ah, vuoi sapere se io sesso a domare la riga? Beh, io sogno un re della riga amico mio. Io quando metto la sadizza in capo, tu te lecchi pure l'ugnare pere, te lecchi capisci, basta la tua figlia di buttana! Io sogno numero uno a domare fuoco! E la carne ti mangi! E ti mangi pure con l'occhio, perché è troppo cotta e troppo buona! Allora, che dici? Sogno vegetariano e la carne non mi piace! Ah, sei vegetariano, eh! Sicuro sì! Ancora vegetariano sì! Oh, stiamo a pensare! Certo, pensateci, pensateci! No, amo! Io sinceramente non mi sento di mangiare la carne, mi sono vegetariano! Oh, senza montagna, che bello, eh! Oh, che c'è? La staglia da mia moglie, ma che c'è da lì? Un'attara di niente? No, amone! Amone, arrustiamo! Rubini, che Pasqua, da lì! Ne vestiamo pure stesse! Vieni, ripariamo frate! Il giamello è di veste! Solo che ho più panza, vieni qua, frate mio! Vieni qua! Vieni qua, fatti toccare me tu, eh! Vieni qua, picciotti, amone! Rubini, che Pasqua! Deve temone! Quale zona rossa, amone? Nemriacamo, mangiamo, un essere vegetariano! Amone, amone, picciotti! La deve temo! Oh! Potto io la birra, se no! Che decida, eh! Vico meno! Amone! Viviamo tutti in semola! Mangiamo! Ti faccio saporare la carne vera! Non è che avete un occhio! Ora bacchate, amone! Non è che avete un occhio, vieni qua! Amone, ruxemolo, amone, picciotti, amone! Vieni qua, vieni qua! Vieni a me casa, vieni a me casa, vieni qua, vieni qua! Amone, amone, ora! Venite con me, picciotti! Ora, amone! Meno male che ne ne ammo, va! Amone, ora non ti vittiamo, eh! Amone, siete! O ne vieni, se vuoi! Amone, picciotti! Io, domenica, voglio riuscire, mi sentire che sarei solo! Amone, amone, ricampatevi! Siete un pugnone fagni! E pensate che io volevo buttare pure la birra! Figliere e buttana, come mi mettete, eh! Io sogno il numero uno! E di marromper la minchia! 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 E di marromper la minchia!